Coppa dell'olio rotta, in crisi di olio e con la grandina che cade E' il massimo, cioè Senza parole Senza parole Abbiamo qualcosa tutti e tre da scrivere nel blocco Ma che troia! Siamo nei cazzi! Ho tutti solo questo da mio L'avventura di stamattina Che ci siamo persi in aperta campagna in Emilia Romagna Rotta la coppa dell'olio E adesso nell'autostrada all'ingresso a 30 km da Milano Con la grandina che ha ammaccato tutta la carrozzeria Con la macchina della squadra Con la macchina della società, ecco Sì, minchia Guardate con la polizia pure che non può fare un cazzo Ma dove vuoi andare? Quando è iniziata a cadere la grandina In questo momento stiamo andando a 20 all'ora Ve lo faccio vedere E ricordo che l'olio scende Ah, e l'olio sta cadendo Però poi cosa succederà pure la spia Ma abbiamo già messo un litro E non sappiamo se basterà per arrivare Abbiamo ancora sui 28 km davanti Adesso ci manca solo il chiave a papà Esaurito E infatti Poi dobbiamo combattere col papi Vabbè Qui dalla macchina Dei cicli Fiorinna Stefano Papà E Michele Ciao a io Ciao a io Ciao a io